Sul fiume Liri che ride nelle sue argentate sinuosità, ride anche la città di Ponte Corvo, in attesa delle follie del carnevale. L'animazione sembra nascere dagli ameni cartelli che invitano il popolo ad abbandonarsi al buon umore. Svilano i carri allegorici, scorre il vino delle botti e per una volta tanto si lasciano a casa le preoccupazioni. Quest'anno il comitato organizzativo dei festeggiamenti ha lavorato molto e bene. Siamo a Ponte Corvo ma non invidiamo Nizza e Via Reggio. Le belle ciociare hanno tirato fuori dai bauli i famosi fazzolettoni e si sono adornate del loro più bel sorriso. Anche i piccoli hanno preso parte alla pesta divertendosi forse un po' a modo loro. La giuria è imbarazzata nel giudicare questo giudice in erba che non ha dimenticato di portare con sé la scorta d'onore. Il carnevale impazza per le vie della città. Ai carri si susseguono i carri. E' interminabile e la sfilata delle allegorie comiche. Nel pieno dei festeggiamenti, mentre tutti saranno intenti ai piaceri carnevaleschi, verrà di soppiatto la sera a spingere gli uomini nelle loro case e l'alba del mercoledì delle ceneri vedrà su queste strade i resti dell'allegria del martedì grasso. Il carnevale impazza per le vie della città. Il carnevale impazza per le vie della città.